Su, muoviti. Cosa fai lì fermo, in quella fotografia? In un rettangolo d'alluminio senza mediazione. Qui c'è da lavorare, da leggere ciò che scrivo, da abbracciarsi ancora un poco. E spero sia un augurio per una buona serata. Desiderio nasce dalle stelle, letteralmente, e cade. Siamo tutti accattoni, rimestiamo sporcizia per conquistare stelle cadute. Distanziare le sillabe e distenderne il corpo, così che il suono diastolico moduli al ritmo del cuore il flettersi del discorso e le pause siano lacerazioni del senso, perdite del concetto, che è rigoroso il codice ma instabile, come vedi l'espandersi di me stesso. Dobbiamo consumarci con rigore, fare del nostro corpo esoscheletro d'espropriazione, un esercito apolide di vocaboli e sintagma smarrito di una proposizione. Interno, macello dei ricordi, notte. Abbandonata ogni pretesa di radiazione, resta da scoprire cosa si celi in controbuio, macerando le reminiscenze di ciò che era. Ora non è e si precipita, assapora la gravità, il crollo delle nostre fondamenta e irradia ogni colpa, ogni voglia è scoppiata in faccia e ingravida la maschera ora spenta. Siamo nudi come i vuoti che vestiamo. Allora studio il modo di riprendermi ciò che mi è stato tolto e tu seguimi in questo labirinto. Ma sappi che l'uscita, dove sia, ormai non lo ricordo. E se eliminare le giacenze di sentimenti sarà il risultato di questi viaggi, io tornerò solo perché sono fatto dall'ammirarti. Il cielo fuori è grigio, è un lampo, lo folgora, ferite nella city, gocce rosso, porpora della pace. Ancora non trovo la formula e cercarla o crearla. Spesso logora, ma il fragore della pioggia, il suo rumore può scalfire una roccia. Figurati il mio amore, non uso l'ombrello, mai siamo intimi, sarà per quello che se piove ho i brividi, non pioverà per sempre. Disse un corvo, ma se quando scende io la raccolgo e ne faccio tesoro, perché l'acqua è vita, per ogni giorno nuovo scriverà la mia matita su dei fogli bianchi come l'infinito. Creo sogni con lapis e poi li dipingo, un acquerello delicato come la rugiada dai toni pastello, dedicato a chi mi ama. Se sono infelice lei mi fa compagnia, ed ogni cicatrice lei che la lava via, nasconde le lacrime, le confonde, specie se son cariche come le piogge, i piedi per terra, la testa tra le nuvole. Una cosa certa, se tocco le pozzanghere in cui il cielo si specchia, è molto più facile infrangere il suo limite, altrimenti invalicabile. Grazie. Ma ecco che l'eroica fiamma, al suono di aspre parole sprezzanti, come alga di impetuoso fiume o di mare profondo, a crollarsi iniziava.
limpido. In me ancora abbastanza fiato si cela, senza di intermediari provare il bisogno. Ed egli a me si rivolse con invidioso disprezzo, attaccandomi. Vivente, il forte ulivo secolare, come leggera canna alla violenta sferza del vento non si piega. Tanato, solo una parte di me in volo precipitò nello squallido abisso, ma l'altra ora siede tra gli dei immortali, immortale anch'essa. Anche se gli artigli della morte millenni fa mi ghermirono, sono immortale. Il fuoco in cui gettato fui è il bruciante testimone delle gesta famose che ancora nelle orecchie di tutti fortissime ed invulnerabili al tempo riecheggiano. Non è così, mortale. Non è così, gloriosi e maledettissimi numi. Non è così, o Zeus, magnifico nell'ingiustizia tua. Thank you.